Ok, quando vuoi Trova la tua Funky Town Strada che appara aria Strada è Accendi le note e infuoca la scena Chitarra e dai, infuoca la scena La scena Trova la tua Funky Town Ascegli i nostri impianti audaging C'hai questa cosa che Sì, ecco Devi dissimulare questa forza, ok? La sai la novità? Se stai per sbagliare Non preoccuparti, continua Sì, 0, 4, 2, 6, 22 Ho sbagliato, sì 525